Buongiorno a tutti, mi chiamo Dante Francani e sono un cantautore. Nel 2014 ho vinto l'Arsenia Musicultura e oggi sono qui per sostenere la Fondazione Stella Maris nel progetto che prevede la realizzazione e la costruzione di un nuovo ospedale per i suoi bambini e i suoi ragazzi. Quindi è a loro che mi rivolgo dedicandogli questa mia canzone dal titolo Pindaro. Io ci sono. Sono tante quelle notti in cui ripenso, ma come da bambino spensierato, volavo su nel cielo come un falco. Bastava chiudere gli occhi e c'era il cibo, planando sopra un prato trasmigravo, nel corpo di un atletico stambecco. Scalavo le pareti del gran sasso, guardando il panorama mozzafiato, e ancora oggi riesco a volare, da fermo restando seduto. Le insegno a mia figlia il sublime e segreto del comunicar, stando muto. Le insegno a sentire le squame crescere sopra il suo corpo, Quando si tuffa nel mare, ammirando un fondale e un corallo da contortu. Io ci sono. E tu? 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 Grazie a tutti.